Buongiorno a tutti amici, bentrovati sul mio canale Otesto. Oggi per il consueto appuntamento vi vorrei presentare un unboxing leggermente diverso rispetto agli altri. Vi vorrei presentare dei prodotti che ho comprato su ormai un notissimo marketplace cinese e vorrei capire con voi se ha senso l'acquisto appunto di questi gadget e soprattutto se hanno senso i prezzi super stracciati con i quali vengono offerti. Però adesso bando alle ciance, vediamo un attimino di verificare, andare a vedere quello che vi sto dicendo. Ecco qua, ovviamente il pacchetto si presenta veramente in maniera scarsa, diciamo nulla a che a vedere con quanto siamo abituati a vedere, e vi posso dire che diciamo ho acquistato diversi oggetti, tutti ovviamente dallo stesso store, e vi posso dire che praticamente ho pagato in circa 24-25 euro, quindi ecco, per quella cifra ho praticamente acquistato circa 1, 2, 3, 4, 5 tipologie di prodotto. Quindi abbiamo due cinturini per un Apple Watch serie 8, quindi 45 mm, il classico cinturino sport, diciamo, il cinturino con la maglia milanese, ok. Qui credo di aver fatto qualche errore e devo aver cliccato più volte, quindi ho acquistato ben 5 confezioni da due schermetti ciascuno, sempre per l'Apple Watch 8. Questi sono delle diciamo le fibbiettine che vengono inserite nelle cerniere quando si rompono, quindi è una specie di moschettone da poter utilizzare sulla cerniera per tirarla su e giù. Sono un paio, dovrebbero essere 8, ok. Questo è un piccolo case dove rimettere, dove sistemare tutti quelli che sono cavi, cavettini, dischi esterni e quant'altro. Vedremo poi come è fatto. E questa è una base per Apple Watch e per diciamo iPhone, ovviamente di gomma, simpatica, credo 7-8 euro, dove qui verrà posizionato il caricabatterie dell'Apple Watch 8, scusate, e qui verrà posizionato il caricabatterie del telefono. Bah, sembrerebbe simpatico, oddio, gomma proprio siliconica, quindi non una grandissima qualità. Vediamo un attimino se farà il suo dovere. Ecco, dopo aver visionato la pseudo basetta di ricarica, andiamo a vedere un attimino quello che è il case che vi dicevo. Una piccola bustina per riporre tutti i vari aggettini, cavi, cavettini e quant'altro. Questo ha una cifra di circa 5-6 euro, 7 euro. Taschine, ma sembra carino anche questo. Per la cifra che ho pagato, è leggermente imbottito, per la cifra che ho pagato direi che ci siamo. Anche questo poi vedremo di riempirlo e vedere un attimino come si comporta. Poi passiamo in rassegna. Beh, su questo c'è poco da dire, quindi diciamo che funzionano bene, so già che funzioneranno bene, quindi non mi aspetto grandi sorprese. Questi sono, vediamo un po', andiamo a aprirne uno, vediamo un attimino come sono fatti. Quindi all'interno troviamo la bustina per andare a diciamo piallare, quindi far uscire una sorta di spatola per far uscire l'aria da sotto lo schermetto, e ovviamente i vari adesivi per pulire, per rimuovere la polvere, come siamo abituati a vedere negli schermi del telefono. Però questa spatola mi mancava, prima volta che la vedo, simpatico e secondo me intelligente. Ovviamente sulla scatola parlano di 9H Super Hardness, in realtà non è vetro, ma è una sorta di gomma di plastica. Adesso non so che materiale sia, ma sicuramente non è vetro. Vabbè, però tenete conto che stiamo parlando di 1,25 euro al pacchetto, una cosa del genere, quindi anche qui credo che se appena facciano il suo lavoro, direi che la cifra è assolutamente
congrua. Quindi, ricapitolando, all'interno della scatoletta troviamo gli adesivi per rimuovere la polvere, 2 schermetti dove ogni schermetto ha la pellicola da rimuovere per poi essere stesa sull'orologio, e questa spatolina molto molto simpatica. Ma passiamo in rassegna. Adesso vediamo un attimino quelli che sono un attimino diciamo i braccialetti, con quei cinturini per l'Apple Watch che sono andato ad acquistare. Direi che è un po' questo, okay. Come gomma direi che avendo quello originale, devo dire che si avvicina molto, se non moltissimo, a livello di qualità, quindi staremo un pochino poi a vedere una volta montato come si comporta. Ma la mia curiosità è tutta su questo, che è la maglia Milano. Ovviamente maglia Milano che ha un costo ed è giusto che lo abbia, ma in questo caso stiamo parlando di circa, credo 2-3 euro, 2 euro. Ora, per quanto possa essere fatta non troppo bene, ma vi dico che in realtà non è fatta troppo male, insomma, scusate il gioco di parole, ma direi che è molto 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 simpatica, sembra fatta abbastanza bene. E anche qui vi rimando poi, una volta montato sull'orologio, per dirvi se ha senso o non ha senso, ok? Quindi fatemi un attimino, datemi un pochino il tempo di recuperare l'Apple Watch, quindi 5 minuti sono da voi e vediamo di montarli e vedere un attimino come si comportano. Rieccomi qui. Allora, ho messo un pochino alla prova tutto quello che ho acquistato. Il case, quindi diciamo questo trousse da viaggi, ho cominciato a riempirlo con cavi, cavetti, ho fatto delle prove con delle hard disk esterne e quant'altro. Devo dire che fa il suo mestiere, bruttino da vedere, ma fa il suo mestiere, quindi questo promosso, siamo nell'ordine delle 5-6 euro. Comunque dopo vi mando diciamo l'ordine in particolare, quindi avrete tutti i riferimenti. 5-6 euro credo, comunque brutto ma funzionale, ok. Veniamo invece a quello che è l'Apple Watch. Allora, tralasciando diciamo il bumper qua che era già montato, e tralasciando diciamo l'accostamento che alla fine con metti e togli fa un po' ridere, però è una cozzaglia, ok. A noi interessava vedere se la maglia Milano aveva un senso e se appunto si comportava bene. Non ultimo, la pellicola applicata all'orologio. Allora, cominciamo dalla maglia Milano. La maglia Milano presenta dei difettini, nel senso che, se vedete qui, ha una zona un po' più scura, che non è tanto un discorso di colore, bensì è un discorso di maglie, come se fosse leggermente schiacciata, lasciatemi dire, anche se non ha particolari difetti, però crea questo gioco di riflesso, e quindi sembra appunto rovinato. Allora, la sua funzione ce l'ha, il suo aggancio aggancia bene, le anse si inseriscono perfettamente, si accoppiano perfettamente. Cosa posso dire? Si vede che è molto economico, nel senso che per esempio abbiamo un aggancio che, non so se si nota, è lucido, quindi è tutto lucido. L'altro aggancio, probabilmente se lo sono dimenticati, è satinato, quindi un pochino una scarpa, una ciabatta. Sono dei minimi particolari, nel senso che io l'ho analizzato bene, ma proprio per recensirvelo. Altrimenti a occhio nudo non si nota. La chiusura è una chiusura che è magnetica e, proprio come sull'originale, aggancia molto molto bene. I profili, che sono quelli che di solito segano i polsini dalle camicie e dai maglioni, non sono particolarmente vivi, quindi sono ben realizzati. Quindi diciamo che per i 2-3 euro di costo direi mi sento di promuoverla, anche se, ripeto, ha questo piccolo difetto che potrei assolutamente
notificare, ma ripeto, viste le cifre in gioco non mi sento di infierire ulteriormente. Per quanto riguarda invece lo schermo, allora non escludo che l'abbia messo non nel migliore dei modi io. Ci sono delle piccole bolle e allunature dovute appunto diciamo, alla non correttissima disposizione della protezione. Devo dire che il touch risponde benissimo, quindi non ha nessun tipo di problema, non ha nessun ritardo, quindi anche in questo caso io mi sento di promuovere queste pellicole. Poi lasciatemi dire, 1,25 € il pacchetto, facciamo che anche se facciamo qualche prova ne buttiamo via 2 o 3, capite bene che il gioco vale la candela. Quindi ricapitolando, braccialetto, qui non ho qui con me diciamo quello sport, ma quello sport invece è assolutamente equiparabile all'originale, quindi il braccialetto sport promosso pieni voti. Maglia Milano è un ni, però anche lì rapporto qualità-prezzo direi che è difficile chiedere di più. Pellicola è una buona pellicola, nel senso che fa il suo mestiere, ripeto, non posso imputare alla pellicola le varie bolle e bollettini, ma semplicemente perché è un difetto mio di applicazione, e case brutto da vedere ma funzionale. Quindi nel contesto, per aver speso 24,50 €, 25 €, poi ripeto vi linkerò tutto quello che è stato l'ordine, devo dire che il gioco ne vale assolutamente la candela. Cos'è il limite? Il limite è il tempo, nel senso che sono tutti oggetti che trovate su Amazon, che ormai è lo store ovviamente il principale, sono tutti oggetti che trovate lì a altri prezzi. Diciamo che per quanto riguarda per esempio l'eschermetto protettivo, credo siamo sulle 6-7 €, quindi tenete conto un 5-6 €, anche 7 € in più a oggetto. Ma questo perché? Perché sono inclusi i costi di spedizione, e quindi sapete benissimo che ordinate oggi, poi domani mattina ricevete il pacco. Qui le tempistiche si dilatano un attimino, però mi viene da dire, tutto ciò che non è veramente strettamente necessario magari può anche aspettare 5, 6, 7 giorni. A onor del vero sono stati molto precisi, quindi non vuole essere uno spot a questo marketplace cinese, sto parlando di Shein, segreti non ce ne sono, quindi potete benissimo andare a verificare. Ce ne sono anche altri, adesso c'è Temu, adesso so che stanno proliferando, però quello che volevo dirvi è, attenzione, ci sono alternative più economiche a quello che è lo store per antonomasia, che è Amazon. Quindi tutto questo che stiamo vedendo lo potete acquistare anche su Amazon a prezzi leggermente superiori, quindi ripeto 5, 6, 7 € in più a oggetto, ma questo è dovuto appunto alla logistica, quindi al corriere che in un giorno vi porta il pacco. Se avete voglia e tempo di aspettare 6-7 giorni lavorativi, quindi stiamo larghi 2 settimane, sappiate che potete spendere molto meno. Ecco, credo di avervi fatto una carrellata generale, quindi io ho concluso tutto quello che avevo necessità e voglia di dirvi. Vi aspetto sul mio canale, vi ricordo come sempre di iscrivervi e attivare la campanella. A voi costa nulla, a me qualcosina sì, nel senso che mi date l'opportunità di andare avanti, di migliorarmi e, perché no, di portare sempre contenuti un po' più accattivanti e nuovi. Quindi io vi aspetto sul mio canale, vi saluto e vi ringrazio, e ovviamente per qualsiasi commento potete pure scrivermi, io cerco di rispondere a tutti. Un saluto dal canale Lo Testo, ciao!